Corso principale di Santo Stefano, davanti alla preparazione della ricotta abbiamo incontrato anche il sindaco. 20ª sagra del formaggio, un'iniziativa che riscuote sempre grande successo, grande interesse, anche perché dico, i vostri formaggi, le vostre tipicità sono da calamita a tanta gente che nonostante l'ora presto ancora stiamo vedendo offrire a questa partecipazione alla sagra. Ma io credo che la programmazione alla fine premia e quando si programma per bene qualsiasi tipo di iniziativa poi alla fine c'è una partecipazione straordinaria di pubblico e di consenso da un punto di vista territoriale. La Sagra del Formaggio, la 20ª, è soltanto la continuità di un progetto amministrativo che ha visto l'amministrazione comunale impegnata nella promozione del territorio. Noi ci siamo detti tutti insieme con il Consiglio Comunale e nella sua interezza cosa fare della nostra Santo Stefano. Abbiamo puntato in questi anni su due segmenti turistici importanti, il turismo relazionale e il turismo religioso. Col turismo relazionale abbiamo avuto una straordinaria incidenza per quanto riguarda l'albergo diffuso Quisquina, la promozione delle nostre eccellenze agroalimentari. Siamo stati presenti in moltissime fiere di settore, a Milano, alla Fiera del Mediterraneo, a Fare la Cosa Giusta, con un paniere unico di eventi. Abbiamo messo insieme tutte le attività produttive, tutte le attività ricettive del paese in un unico paniere organizzativo. Dopodiché questa giornata di festa la fa da corollario, perché oggi non solo promuoviamo il territorio nella sua interezza, ma poi ci sono queste eccellenze agroalimentari che la fanno da padrona, la nostra crema di ricotta, i nostri formaggi che hanno vinto anche il miglior pecorino DOP. Assisteremo alla realizzazione della torta del Pellegrino a cura del masterchef Giuseppe Sparacello, che ieri è stato a Rai 3 su Gheengeo, e poi ci saranno tantissimi pasticceri della provincia di Agrigento che realizzeranno una mega torta di ricotta, circa 3.500 porzioni che saranno poi date gratuitamente a chi ci avrà l'onore di essere presente a Santo Stefano. Ci troviamo qui a Santo Stefano appunto insieme al sindaco. Oggi realizzeremo la torta del Pellegrino, una torta che ha quasi un anno di vita, pensata e ideata per i cammini francigeni di Sicilia. All'interno del dolce troviamo naturalmente tutti i prodotti del territorio, dalle mandorle agli agrumi, limoni, arance, la ricotta che oggi qui fa da padrona a Santo Stefano. E quindi vi aspettiamo tra poco per farvi degustare questa bontà. Andiamo sempre a migliorare, perché ormai è diventata una grossa vetrina per Santo Stefano, per questo paniere di prodotti nostri, tipici, dove il formaggio fa da traino, però ci sono tanti altri prodotti nostri, tipici. Al formaggio si aggiunge l'olio, il miele, ora ci sono i grani antichi, la pasta fatta con i grani antichi, tanti altri prodotti tipici nostri, la frutta secca. Quindi questo paniere che noi offriamo ormai è diventato di riferimento, ormai si identifica con Santo Stefano. Noi come amministrazione cacciatore abbiamo lasciato un'impronta molto importante per quella che è l'organizzazione della sagra. Noi negli ultimi anni abbiamo cercato di organizzare la sagra come volano intanto per la conoscenza del territorio e soprattutto dei nostri prodotti tipici, caesero, formaggi, ricotta e tutto quello che il nostro territorio produce, ma poi proprio una pubblicità nel senso buono di quello che è il nostro territorio, il nostro paesaggio, i nostri boschi, il nostro paese, quella che è la nostra cultura, che è una cultura bella, di ospitalità, di accoglienza verso quelli che sono le persone che vengono da fuori.